2 barriera, 2 barriera 2 barriera me lascio Mike veloci su la palla stai lì, stai lì stai lì un altro, un altro arlo un cavalli, un cavalli veloci su la barriera Mike un po' mi dietro ancora un gruppo Mike percepSo maite sette secundo smik sotin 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 luca No down! No down!